A Memphis si schiudono le uova e nascono le prime tartarughe marine del 2023, mentre ad Agrigento ne sono nate ben 98. Memphis si sveglia arricchita dalla nascita di una prima tartarughina emersa da sotto la sabbia, dove forse un centinaio di uova sono state deposte lo scorso luglio da una mamma tartaruga. A dare l'allarme è stata una villeggiante presente che ha notato alle prime luci del mattino una piccola tartaruga vagare nel corridoio predisposto dai volontari del WWF. Ha chiamato subito e gli ha risposto Giuseppe Mazzotta, presidente del WWF Sicilia Area Mediterranea, operatore volontario del progetto Tartaruga autorizzato dal Ministero dell'Ambiente. Quindi viene immediatamente data notizia ai network dei volontari e il Tantam porta nell'immediatezza sul luogo la volontaria Segagliano che assiste la piccola tartaruga a prendere il mare. Da questa notte si attendono le altre piccole tartarughine, così è stata chiamata da chi prima l'ha vista nascere. Intanto in mattinata ad Agrigento, tra San Leone e Cannatello, è stata effettuata un'ispezione del nido precedentemente non segnalato, rivelando che dallo stesso sono nate ben 98 tartarugine agrigentine, di cui 14 stavano morendo sotterrate e che hanno preso il mare la vita. A compiere l'operazione sono stati Gino Galia, l'operatore del WWF autorizzato dal Ministero, insieme ai volontari Riccardo Lombardo ed Erika Capraro. Guardia costiera, ripartizione faunistica, silenti attori hanno svolto un ruolo fondamentale per la buona riuscita delle procedure. Quindi anche a Licata, Palma di Montechiaro, Porto Empedocle e Sciacca i volontari del WWF insieme ai cittadini attivi attendono le schiuse. Una stagione, questa di quest'anno, ha detto del responsabile Mazzotta, ricchissima, che ha visto solo in Sicilia quasi 130 nidificazioni segnalate di caretta a caretta, di cui una decina nelle coste dell'Agrigentino.